2, 1, vai! Vai a destra, 6, lascia, 50, stacca a scicola, a destra, stretta, al palo a destra, 5 piena, 5 piena, e posta a sinistra, 4 a gancia, e taglia a destra, 5 sporca, e taglia a destra, 5 sporca, e frena, primo a destra, 2, 10, tornante a destra, e tornante a sinistra, tolto, e tornante a destra, chiude, anticipa a sinistra, 2, vai, gira, 2, vai, gira, esce a sinistra, 5, destra, tieni, ritarda a sinistra, 4 lunga, tieni, no, arredita a destra, 3, corta, corta, 30, accendo a sinistra, per destra, 2, gira veloce, 2, gira veloce, eh, 40, sinistra, 5, esce a destra, sfiora a sinistra, e destra, 3, credici, continuo a destra, 40, al muro a sinistra, 2 meno, 2 meno al muro, eh, in, destra, 3, piena, 2 tempi, al secondo, chiude, esce a sinistra, 40, per destra, 3, tonto, chiude, e sinistra, 5, piena, e destra, 4, piena, sinistra, 4, stacca, destra, 2, meno meno, taglia, 2, meno meno, taglia, ritarda a sinistra, 2, chiude, sfiora tutto, per inversione, destra, e ritarda, così, sinistra, 3, tonto, gira, tiri, piena, a re, destra, 3, piede, apre, 4, esce a sinistra, 5, ecco la sinistra, 5, piena, e stacca in versione sinistra, allarga bene, allarga bene, vai, destra, 4, vai, così, 80, non stringere, sinistra, 2, esce a destra, 3, piena, 3, piena, esce a sinistra, a destra, 2, tonto, pieni, 2, tonto, pieni, esce a sinistra, 4, piena, 2 tempi, per sinistra, 2, tonto, gira, e, frena, valla a scorrere, destra, 3, 3 tempi, piena, al terzo, chiude, per sinistra, 3, meno, 3, meno, e, c'è a destra, per sinistra, 5, e, destra, 5, e, sinistra, 6, stacca a destra, fascicani, 40, sinistra, 6, no, e, destra, 5, stacca, avanti a destra, no, stia a sinistra, dosso, destra, 5, piena, vai, 100, dosso, pieno, e, stacca per sinistra, 3, veloce, 3, veloce, 40, alla chiesa, attenzione, sacrifica, ritardo a destra, 2, meno, meno, stretta, esce a sinistra, a destra, piena, per sinistra, 4, e, destra, 3, meno, stacca, tornante a sinistra, no, stacca, tornante a sinistra, no, esce a destra, 5, e, stacca a destra, 2, gira, sale, dosso a sinistra, 50, destra, 5, per destra, 4, no, stacca a destra, 3, e, sinistra, 2, scollina, stacca nella sinistra, 5, rotta, per sinistra, 3, chiude, chiude, 3, chiude, chiude, esce a destra, 3, apre, e, sinistra, 5, allo stretto, diventa 4, veloce, esce a destra, sinistra, 4, subito, tornante a destra, no, vai, e, paracare, destra, 5, piena, e, dosso, a sinistra, 6, tieni, e, stacca a sinistra, chicane, stacca a sinistra, chicane, vai, destra, 5, piena, tieni, su, dosso, scende, sinistra, 4, piena, aggancia, al ceppo, piena, aggancia, al ceppo, esce a destra, 5, tieni subito, frena, sinistra, destra, 4, veloce, e, stacca, tornante a sinistro, continua, sinistra, 3, piena, per destra, c, destra, sinistra, piena, accetto, stacca a destra, per chicane, attenzione l'uscita, eh, attenzione l'uscita, destra, sì, sì, sinistra, 6, chiude, 4, al muro, subito, tornante a destra, no, tornante a destra, no, esce a sinistra, 6, stacca a sinistra, per chicane, veloce, al cartello, destra, 6, piena, scende, lascia, imposta, destra, sinistra, 4, veloce, e, subito, destra, 4, in sinistra, 6, in destra, 5, al muretto, stacca, per tornante a sinistro, vai, tornante a sinistro, vai, tornante a destra, forse, per tornante a destra, forse, esce a sinistra, piena, piena, eh, sinistra, imposta, destra, 4, credici, per sinistra, 5, piena, subito, sinistra, 3, veloce, no, e subito, entra a sinistra, per chicane, occhio, eh, e c'è a sinistra, e destra, 5, piena, scollina, e da sto dritto, freno a muro, sinistra, 4, veloce, no, 4, veloce, no, in destra, 4, chiude, 3, al palo, 50, al palo, 50, vai, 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 stop, 6,27, buono!